Musica Facciamo intanto un applauso alla sposa Allora, sul tuo biglietto c'è scritto Non ditelo allo sposo Cosa? Non so, tutto quello che possa accadere in queste serate Tutto quello che succede, diciamo, in queste serate rimane come Sì, giusto Allora, e dall'altra parte c'è scritto Ultimo giorno vengo portata solo un euro Allora, conosciamo, festeggiata la protagonista di questo video Chi si chiama? Moira Ciao Moira, da dove vieni, con chi ti sposo e quando? Bergamo, mi sposo con Jonathan Il 25 febbraio Il 25 febbraio ti sposi con Jonathan Allora, Jonathan è il tuo marito Il tuo marito E non è il protagonista di questa serata No, sono io Il protagonista di questa serata sei in te Conoscendo di aver meglio, cosa fai di meno nella vita? Lavoro nel suddecommercialista Suddecommercialista, pochi fassioni Del tuo libro cosa ti piace fare? Ti piace fare acqua e bike Ti piace? Fare acqua e bike Acqua e bike E uscire con le amiche Allora, raccontami a me, alle tua amiche se forse non sanno E a tutti gli amici a casa del convegno come si fa acqua bike Di cosa consiste? È una bici che viene inserita nell'acqua E si pedala nell'acqua E l'attività fisica, l'attività sportiva cosa è? Cosa consiste? Pedalare nell'acqua Ma la difficoltà cos'è che è? Pedalare È difficile pedalare nell'acqua Quindi ci sono qualcosa che fare spesa Sì Le gambe È lì che dobbiamo arrivare Ok Quindi è una cosa per le gambe Sì Poi la che canzone cantiamo insieme? Piccola stella di Liga 2 Vai! Ma io lo so La sai Pagli al cielo Ah sì Dai Vieni Cosa ci fai In mezzo a tutta questa gente Sei tu che vuoi O il fin dei conti Non ti frega niente E tanti ti cercano Spiazzati da una luce senza futuro Altri si allungano Vorrebbero tenerti nel loro buio Ti brucierei Piccola stella senza cielo Ti mostrerai Ci canteremo Ci canteremo Mentre scoppi in volo Ti scioglierai Dietro una scia Un soffio Un velo Ti stancherai Perché ti tiene su Tu soltanto Tu soltanto Un filo Ti stancherai Auguri Lai La dottoressa di Giorgia Su Le altre stelle Sono disposte Solo che tu A volte credi Non ti basti Forse capiterà Forse capiterà Che ti si chiuderanno Gli occhi ancora O soltanto O soltanto sarà Una parentesi Di una mezz'ora Ti brucerai Piccola stella Senza cielo Ti mostrerai Ci canteremo Ci canteremo Mentre scoppi in volo Ti scioglierai Dietro una scia Un soffio Un velo Ti stancherai Perché ti tiene su Soltanto Un filo Sai Ci stancherai Ecco Mi riega Mi riega Si Mi bambini stella senza cielo, ti mostrerai, ci incanteremo mentre scotti in volo, ti scioglierai, dentro una scia, un soffio, un melo, ti stancherai, perché ti tieni su soltanto, ti lo fai. E adesso, le ragazze di Fergo, me lo sposa, dottoressa, Mayra!